Oggi Ride TV ti porta a scoprire la Ranch Academy, una scuola di equitazione americana che fa dell'educazione al rispetto del cavallo la base di ogni insegnamento. A guidare l'accademia è Natalia Estrada, insieme ad Andrea Mischianti. I cavalli non sono animali da usare solo per dimostrare quanto siamo bravi a fare una competizione di salto o di qualsiasi altra disciplina, ma il cavallo è un animale che ha un cuore, ha un'anima, e noi ovviamente con Ranch Academy e con Ray Hunt, che è stato il padre dell'equitazione etologica in tutto il mondo, tentiamo di trasmettere appunto questo messaggio in un ambiente dove ci sono tantissime cose da vedere, come sempre, perché Fiera Cavalli è sempre più piena, più stupefacente e più bella. E a Fiera Cavalli, Ranch Academy si è esibita per mostrare al pubblico come l'andare a cavallo possa avvenire con armonia, leggerezza ed equilibrio. Per noi l'equitazione non è uno sport, è un'arte. E come arte, quindi al paro livello della danza, della musica, eccetera, bisogna studiarla, bisogna avere dedizione, bisogna dedicarsi. E non è soltanto un divertimento per il cavaliere, perché lo deve essere anche per il cavallo. Think, pensare, è l'insegnamento che deriva dal maestro Ray Hunt, per cercare sempre il giusto rapporto con l'animale. Ogni volta che il cavallo fa qualcosa che non volete, pensate che cosa di sbagliato state facendo. Non date sempre la colpa al cavallo, perché il cavallo la maggior parte delle volte fa quello che gli state chiedendo, ma dovete essere in grado di riconoscere se la domanda era giusta o meno. Un'accademia legata al cavallo da lavoro americano, che ha sviluppato un percorso etico e tecnico, che ha come mission l'integrità psicofisica del cavallo.